Montenuria Montenuria, in fondo, lontano, abbiamo la radina, la valle del sole, il monteggiano, la scritta del Dux, l'antrodogo sotto di noi, in fondo il monte Vettore e tutti i monti dell'Aga. La matrice e in fondo il gran sasso, il termese, il monte Vettore e tutta la pianura dell'Aga.